Salve a tutti fratelli animali e amici. Oggi siamo qui per un nuovo video. Io sono Massimo. Io sono Gabri. Ovviamente siamo fuori di casa per fare questa challenge. Rischia al gusto. Rischia al gusto, sono delle caramelle. Aspetta, vi elenco cosa dovrebbe venire fuori. No. Okay. Allora, pannolone del nonno o melone giallo? Allora, in pratica ci dovrebbero essere queste caramelle. Però non le aprire, aspetta, allora, non le aprire. Non le aprisco. Non le apro. Allora dammi, faccio io. Aspetta, forse. Oh fuck. Ecco, dovevi staccarlo. Allora. Ok. Dammi. Ok, in pratica queste caramelle ci sono pannolone del nonno o melone. Pesca marcia, pesca marcia o pera. No, pesce marcio, non pesca marcia. Sì, pesce marcio o pera. Letame fresco o lampone. Allora, in pratica dovrei averlo in teoria dovrei averlo sistemato. Allora, dammi che le apro. Allora, aspetta, mettile sulla bustina qui. Aspetta. Sta minchia. Ok. Cazzo, buttale. Addio, allora, caramelle. aspetta che le apro. Pianino. Ok, in pratica sono un po', devo ammetterlo. Ok, allora inizia prima lui. Aspetta, faccio io. È uscito, vabbè, non vale. Dai, fa niente, becchiamo a caso. A cazzo. Sapone grasso. Sì. Ah no. Ok, allora. No, non va bene. Dai, fa niente, becchiamo a caso. Becchiamo a caso. Aspetta. Allora, vabbè, faccio finta che sia pesce marcio o pera. Dov'è pesce marcio? E questo qua verde. Vai, prendi. Vai. Apri. Com'è? Che cazzo? Ma che schifo! È buona. Bravo, è pera, vero? Lo posso immaginare. Vediamo un po' a me. Vabbè, faccio che sia pannolone del nonno o melone giallo. Che schifo! Ok ragazzi, tocca di nuovo a me. Faccio finta che sia letame fresco. Che schifo. Cos'è? Fa schifo. Ma dai, cos'è sto buco del culo? Vabbè. Allora, giro per 2. Ok ragazzi, comunque, queste caramelle, mio Dio. Pesce no. Pesce marcio, bravo. No, io non me la sento di mangiarlo. Dai. No. Vieni qua. Vai. No. Aspettate ragazzi, tagliamo. Ok ragazzi. Io me la tiro. Pera? Ad champ. Aspetta. No. Faccio finta che sia pannolone del nonno. Ma dai! Fa schifo! Fa schifo? Sì. Quanto da 1 a 10? 1. Che schifo. Vabbè, qui ragazzi non ci verrà da vomitare. 10 di letame fresco. Cimice fetente? Non ce l'ha, non c'è. Però sto per questo. Prego. No, tocca a te. No, io l'ho appena fatta. Ma no, sto appena mangiando la caramella, perché puttana. La piglio io. Com'è? Vabbè. Un buco nel culo proprio. Ora insegno io chi è che comanda. Ma io sono a 3, tu sei soltanto a 1.
Cos'è che dovrebbe venire? Ragazzi, ce ne sono ora tipo 1, 2, 3, 4, 5. No, aspetta. Allora, Sei serio? cosa? È buona! Aia. È buona, porca puttana! Allora, io sono 4. Allora, di arancioni ci sono ancora 1, 2, 3, 4, 5. Di viola ce ne sono 2, di verdi 2. Io mi becco pesce marcio. Vai. Com'è? Ma dai! 5. Aspetta, non sto ancora mangiando. Perché sono tante appiccicose che mi si attaccano ai denti. No. Mangio io. Aspetta. Prendiamone una. Allora. Questo è pannolone del nonno. Pannolone del nonno. Oppure melone. Tocca a te. Prega Dio. Vai. Sa di merda. Mandala giù. Che schifo. Vabbè, tanto mi faccio una Te doccia. lo meriti. Oh, Benattino. Ma vaffanculo però sempre, ma vaffanculo. Ok, mi becco quella verde di nuovo. No, anzi. Com'è? Qual è? Letame fresco. Oh. Vabbè. Sono 6, sto vincendo io. Porca puttana. No, non è che vince per primo. Porca puttana, io non me la sento di mangiarmela. Io ci provo, è questa qua, pesce marcio o pera? Che schifo! Che buco di culo proprio! No, era pera. Ho sputato una buona! No, faceva schifo. Oh, cazzo, No, letame sì, lo fresco. voglio io. Ma dai, per te credi che... Sì, vabbè. Mo li faccio vedere culo. io chi è che comanda. Melone! Eh sì, mamma, tu non sai quante volte io ho vinto. E chi è? Frega. Oh. Allora, Le ultime. le ultime due veppe, una io. Vediamo un po'. Allora, al mio 3 le mangiamo. No, aspetta, le devo ingoiare. Ok, allora tagliamo quando lui le avrà ingoiate. No. Sì. Ok, ragazzi. Allora, al mio 3. Ok, sei pronto? Sì. Ok, 1, 2, 3. Che schifo! Che schifo! Shit. Com'è? Fa schifo. Ok, lo zucchero me lo mangio io. Oh no, che schifo! Ma sei un porco! Ma sei stronzo! Pigliatelo! Ciucciatelo! Merdoso! Ma magnatelo teso! Ok, dai! Vabbè! Aspettate. Ok ragazzi, spero che questo video vi sia piaciuto. Come al solito lasciate mi piace, se non siete ancora iscritti, iscrivetevi e ci vediamo nel prossimo video. Bella ragazzi!